Musica Io dico no perché non ha senso proteggere il territorio per poi distruggerlo. Perché la Sicilia ritengo non possa essere l'immondezzaio del mondo. Io dico no. Perché voglio un futuro più pulito per il mondo. Perché le uniche onde che vengono in Sicilia sono quelle del mare. Io dico no perché... La Sicilia deve essere un territorio di accoglienza e di pace. Perché la Sicilia è un territorio di bellezza e di storia, non di guerra. Le armi spaziali non le voglio vedere nemmeno nei figli. Io dico no perché la guerra non è civiltà. Perché non vogliamo base di morte ma base di vita. Perché le fregate di morte non partono dalla mia terra. Io dico no perché... È qualcosa che è stato imposto a noi siciliani. L'unica parabola che voglio è quella della TV. E non va a parte né della nostra cultura né della nostra morale. Dico no perché sono convinto che la salute di tanti cittadini sia più importante di un equilibrio politico. Perché le leggi che valgono per i siciliani devono valere anche per gli americani. Perché non siamo una colonia americana. Perché i nostri figli non devono continuare a sopportare le schifesse. Perché non vogliamo né silenzi né omissioni. Che sopportiamo noi da tanti anni. Ma la verità. Sia le schifesse politiche sia le schifesse ecologiche. Non c'è niente cosa. Aggiungi lo schifesse politico. Questo è quello che penso. Io dico no perché nella terra dei diritti negati il no è obbligatorio. Io dico no al Moos. Aggiungi lo schifesse.